La prossima frontiera è l'invisibile. È smettere di pensare che se è invisibile non esiste. È ammettere che lo stiamo cercando ogni giorno. Ogni giorno da quando lo abbiamo perso, dopo averlo vissuto quasi per caso, respirando un profumo, da bambini, fra due stagioni nel bosco, o in una soffitta o in un fienile. Da allora siamo raminghi agitati, attirati dal ricordo di quell'improvviso star bene e corriamo ovunque per ritrovare la via. Dormiamo poco, per non sognarla senza poterla afferrare, eppure il treno si prende o si perde, anche per un solo secondo. Ci vogliono tutti i centesimi per fare un soldo. Fai anche l'ultimo passo e prima che si volga altrove, baciala tu, perché la fortuna è cieca solo per poter sorridere agli audaci. Ci vuole coraggio. Tutto qui. Perché la prossima frontiera è l'invisibile. Un pavimento, un letto, un mobile che sussurrano formule magiche e tu le respirerai, le toccherai senza quasi accorgertene, fino a quel giorno nel quale sentirai che sei così vicino all'essere te stesso che basterebbe ancora una goccia di... E mentre cerchi la parola, chiudi gli occhi e comprendi ciò che finalmente vedi. Capisci che ci sono rari giorni nei quali basta poco per essere felici. È la cura, è la vita, è la natura che percepisci sotto i piedi o fra le mani nude che diventano rimedi essenziali. Come quel giorno, quando eri ragazzino. Perché la prossima frontiera è l'invisibile.